Sous-titrage Société Radio-Canada a tocca si chiama no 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 movimento rotatorio di polso di polso ok bravo dai come si chiama franza su franza dai fai la sonora lui vai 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 un attimo ok ehi no oh oh yeah braервate Iniziamo Giovanna e Novelloni Giovanna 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 Tu non puoi suonare Ma dove andiamo? All'altra Ma tu cagli Il proprio pieto salve A vivi noi pietà Il superanza nobile a vivi noi pietà E vive i povarelli Del liberatore dei mai Grazie a tutti